Ciao amici, bentornati su Computer il 2! Oggi siamo qua a vedere veramente una cosa molto ma molto figa. Abbiamo avuto l'onore di avere in prova... Cosa abbiamo avuto l'onore di avere in prova? Una tastiera meccanica in questo caso, Sì. quindi molto particolare, uscita molto recentemente. Esatto. Di che tastiera parliamo? Della Cherry MX 6.0. Bravo. Ok. Esatto, sembrava un 6.0 ma in realtà è un 6.0. Allora, prima di tutto, prima di iniziare volevamo fare un appunto sulla compagnia che è la Cherry, che pensiamo che pochissimi di voi, molti pochi sanno chi è la Cherry. Chi sarebbe questa marca qua, semplicemente? Sì, è una compagnia che produce tastiere, mouse, hardware, Sì. anche a livello business, quindi Sì. fa produzioni sia, ad esempio questa meccanica, magari indicata per il gaming o comunque per Sì. un professionista. Quindi diciamo principalmente è per uffici, quindi appunto molti di voi non la conosceranno per questa cosa qua. Però c'è una piccola fetta che si occupa anche di gaming ed è qua che l'azienda dà veramente il meglio di se stessa, perché stiamo parlando di un prodotto davvero fantastico. Esatto. Abbiamo una combinazione, questa azienda qua si è posta un obiettivo, vuole combinare la tecnologia MX con un altro tipo di tecnologia sempre proprietaria, ovvero la RX. Ma cosa sono alla fine queste due cose qua? Allora, praticamente si trattano di due tecnologie molto semplici, a dirla facile. Praticamente l'MX si tratta del tasto fisico della tastiera meccanica, che è montato su tante altre tastiere meccaniche. Esatto. Avete presente, no? Sono tutti i tasti, quelli che si dicono red, black, blue, brown. Ok, appunto la Cherry produce questi tasti con i contatti in oro per una massima efficienza, Sì. con tutte le varie Impostazioni. peculiarità, sì, le varie proprietà. Ad esempio il feedback tattile, il feedback audio, quelli silenziosi, quelli non. Ce ne sono tantissime. E insomma, questo tasto che pare sia la parte più Top. eccelsa, sì. Esatto. Insomma, che nelle tastiere meccaniche che montano questo sono i tasti che troviamo migliori, si chiamano appunto switch, li chiamano Sì, loro, esattamente. gli switch MX switch. Invece Ok. la RX cosa sarebbe? La tastiera, la tecnologia RX è la tecnologia che permette di eliminare la parte digitale di conversione quando premo il tasto, praticamente premo il tasto e invio un segnale, Sì. c'è una conversione analogico-digitale. La RX fa sì che tutto questo sia più veloce, lasciando il segnale in digitale, quindi non avendo bisogno di driver né altro e ottimizzando i tempi. Quindi la tecnologia RX è quella che effettivamente rende velocissima la tastiera. Esatto. Ma prima di tutto cosa andiamo a fare di solito quando noi andiamo a vedere un nuovo prodotto? Un unboxing, semplice. Semplicemente. Quindi iniziamo da questo unboxing che arriva su una scatola semplicissima, nera, con la foto bella grande di questa tastiera qua e sul retro appunto delle funzionalità di questa tastiera, particolarità, ma nulla diciamo che lascia a capire effettivamente di cosa si tratta all'interno della qualità di questo prodotto qua. Apriamo la prima scatola e ne troviamo un'altra. Una matrioska. In questo caso rossa con il logo della Cherry, semplicemente in lucido, nulla di particolare, e la apriamo. Apriamo questa scatola e troviamo veramente la semplicità fatta a persona. Cosa significa questo? Che abbiamo la nostra tastiera su un bel panno antigraffio bello che calza a pennello. La alziamo, la togliamo, abbiamo il poggiapolsi e un libretto di istruzioni. Basta, non abbiamo altro. È veramente semplicissima la confezione, nulla di particolare. Mettiamo da parte tutte queste cose qua, molte ne abbiamo, e vediamo subito la nostra tastiera. Tastiera che è caratterizzata da un design veramente bellissimo, appunto che la Cherry si è posta l'obiettivo di avere un design con i controcazzi, e infatti stiamo parlando di un monoblocco in alluminio. E qua bisogna subito dire che lo spessore è indefinito perché sembra di 5 cm lo spessore, è veramente super robusta. Successivamente vediamo i tasti che ci troviamo davanti, sono di materiale diverso da quelli plasticozzi soliti, quindi è già un po' diverso il materiale, che però sono sempre in plastica. Il layout di questa tastiera è americano, quindi ci è arrivata con il layout americano e dovrebbe esserci anche quello italiano, è da vedere.
E un'altra cosa, appena la colleghiamo a un USB, vediamo, possiamo dire subito della retroilluminazione, che a mio modo di vedere è bello sì e no, perché abbiamo solamente la colorazione rossa e qua appunto bisogna vedere se può piacere o meno. È blu. Esatto, qualche tasto è anche blu e ovviamente è regolabile, l'RGB può essere più o meno forte e via discorrendo, quindi classica tastiera gaming. Dopo abbiamo il poggiapolsi che appunto avevamo visto all'interno della nostra scatola, una buona gomma, diciamo di ottima fattura, con il logo della Cherry davanti e quindi è molto bella, diciamo una bella texture con scritto MX, proprio bellissima, con una caratteristica veramente figa perché è magnetica. Veramente bellissima questa cosa qua. Quando si aggancia. Esattamente, quindi la appoggi e se la risucchia. Fantastico. Infine, come penultima cosa, abbiamo il filo USB. Abbiamo un filo che non ho mai visto talmente grosso, veramente. Abbiamo un tessuto che, cioè, neanche se ti metti con la forbice dell'elettricista lo segui. Quindi un filo molto grosso, da 2 metri, e che finisce con un bel USB placcato in. Esatto, quindi appunto per i gamers più accaniti, per il tempo di risposta, che sono super ottimizzati i tempi all'interno. E infine l'ultima cosa di questa tastiera, che a mio modo di vedere è veramente una figata perché è molto ma molto compatta. Infatti stiamo parlando di 454 x 147 per 28.4 mm di spessore, quindi anche molto sottile si può dire. E infine l'ultima cosa, che dimensioni corrisponde anche a un peso, e qua si sente che sono veramente di ottima fattura perché stiamo parlando di 1350 grammi solo la tastiera, più si aggiungono 257 grammi del poggiapolsi, quindi abbiamo veramente un peso fin dai 2,3 kg, quindi veramente pesa un macello. Successivamente cosa si può dire di questa tastiera? Sì, si può passare più verso un lato un po' più tecnico, dopo essere passati per tutte le caratteristiche fisiche. Quindi andiamo a vedere che monta i tasti, come detto prima, di tecnologia della MX, gli switch MX della Cherry. In questo caso monta i red perché le altre ancora non sono disponibili, no, esatto. Tipo brown, black e via discorrendo, blu, sì, ok. Sono placcati oro, come ho già detto prima, quindi hanno un super contatto, quindi non si rovinano, sono autopulenti e sto cazzo. Sì. Inoltre, avendo la tecnologia RX integrata, che è analogica, quindi per il massimo di velocità, non abbiamo un software suo, infatti funziona ovunque. Infatti andremo a vedere qualcosina. Sì, esatto. Non ha un software suo ed è una cosa che può essere un pro e un contro, perché non possiamo avere macro, ma non è neanche un tanto svantaggio, perché comunque abbiamo una risposta ai tasti molto molto forte, quindi forte, veloce. Sì. Quindi in caso di un FPS a noi non ci interessa avere macro, ma ci interessa appunto la risposta. Esattamente. Inoltre, avendo questa tecnologia, abbiamo ogni singolo tasto premibile e se li premiamo tutti contemporaneamente li prende tutti, 100% di anti-ghosting, 1 millisecondo di lag, sempre per la tecnologia RX di cui vi parlavo prima, non avendo questa traduzione digitale che rallenta molto, che alla fine è quello che effettivamente fa rallentare i nostri dispositivi. Che altro dire? Ha una cosa comodissima che sostituisce le macro, ovvero i 12 tasti sopra gli F12 che hanno alcuni una doppia funzionalità, più altri tasti tipo play, pausa, avanti, indietro, che ci permettono di fare cose carine tipo questa. E abbiamo appunto il tasto più importante a mio avviso, che hanno fatto una gran genialata, hanno il Win Key Disactivation. Esattamente. Cosa ci permette di fare questo tasto, che se lo clicchiamo diventa blu? Esatto. Ci permette di attivare e disattivare il tasto Windows, di attivare e disattivare Alt F4, Alt Tab e altre combinazioni che ci possono magari disturbare, o per abitudine o per sbaglio cliccare e uscire. Disattiva anche il Ctrl Alt Calc, per esempio. Una volta mi sono trovato computer leggermente impiantato, Ctrl Alt Calc non va. Cosa succede? E del tipo ho collegato un'altra tastiera, poi mi sono reso conto di avere il tasto disattivato e in quella mi sono sentito un poco idiota. Va bene. Sì. Detto questo, andiamo a vedere. Comunque abbiamo visto tutte le caratteristiche tecniche e delle funzionalità di questa tastiera qua. E quindi di solito, detto tutto quanto, bello, tutto bello sulla carta, bellissimo, però alla fine a chi va? A voi, a noi, e quindi dobbiamo dare delle impressioni su come ci siamo trovati con questa tastiera qua.
Guarda, nostre impressioni sono state veramente per la maggior parte positive. Infatti, partendo subito dal punto di vista dei materiali, è spettacolare, è fatta benissimo. I tasti sono precisi e netti, cioè non c'è niente lasciato al caso. Non ti lascia il dubbio. Esatto, è compatta, è stabile, veramente, anche essendo pesante, anche se ti metti lì a muoverla, non si muove di niente coi piedini, è tutto fatto bene. I materiali sono top e quindi veramente è una tastiera che non ha nulla da invidiare a nessun'altra marca presente in commercio. Per un'altra cosa, oltre ai materiali e alle nostre impressioni, possiamo dire verso chi è indirizzata questa tastiera qua. Sì. Qui abbiamo principalmente sono 3 di solito. Le categorie. Esatto. L'utente medio. Esatto, quindi Word, Excel. O un altro utente, chi può essere l'altro? Il gamer, o il gamer più accanito, insomma, lui. Esatto. Ecco. Esplodi. Sì. E infine il programmatore, che, cioè, soprattutto i più bravi, quelli che battono 50.000 Che hanno milioni di... bisogno, che premono effettivamente 6.000 tasti alla volta, di proprio... appunto, così da riuscire ad arrivare a questi risultati qua. Tutto questo però ha, come ogni cosa, un prezzo, e di prezzo è la nota più dolente di questa tastiera qua. Infatti stiamo parlando di un prezzo non abbordabile per tutti, o perlomeno che non ti fa prendere una decisione così alla leggera. Infatti di cosa stiamo parlando? Si parla di $219, Esatto, quindi che- 220 euro siamo lì, mi dispiace. Sì, cambio uno a uno. ormai quasi 1 a 1. E quindi, cioè, bisogna appunto vedere per ciò che abbiamo bisogno. Ovviamente quello dei programmatori era più o meno uno scherzo, Sì. quindi è indirizzata ai gamers questa cosa qua. E infatti quando parliamo magari di monitor da 4 millisecondi a 1, la gente ci pensa su. E anche su questa cosa qua è da pensarci, perché hai 4 millisecondi di là, barra 20, perché 20 è tastiera normale. Mettiamo che sia meccanica, 4 millisecondi di là, 4 millisecondi di là, è il ping, e quello è tutto quanto, e veramente diventa una marea di Esatto. tempo che ci passa. E quindi la consigliamo. Quindi, cosa possiamo Se dire? avete bisogno di macro perché siete videogiocatori, non lo so, StarCraft 2, cosa che cazzo c'è, Warcraft, Warcraft, cioè. esatto, che hanno bisogno di macro, Rise of Nation, adesso non Sì, me ne vengono. ce ne sono un sacco comunque. in Vi serve giro. un software che gestisca macro, non vi serve una velocità di battitura impressionante, Sì. se non per battere, che cazzo ne so, QER, Sì, esatto. però anche lì è relativa perché tanto avete un tempo, 6 secondi da aspettare da una battitura all'altra, Sì, e usate il mouse lì. esatto. Se invece è un FPS dove dovete muovervi Muovervi. come su COD così, Tutto il c'è tempo lì. knife, ok, lì cambia, lì effettivamente si nota una vera differenza. E quindi dovete appunto voi decidere. A noi, per il nostro modo di vedere, il gioco vale la candela, e dovete vedere voi se può valere. Noi vi abbiamo voluto presentare questa tastiera qua, che a nostro modo di vedere veramente è la top, perché si parla della tastiera più veloce in commercio. E se volete avere questa future interessante, sapete che avete un ottimo materiale, un ottimo hardware, però purtroppo vi manca quella cosa del software. Che però c'è un buon motivo ovvio. perché manca, perché è tutto analogico, e lì vanno tutti i problemi di driver e cose del genere, quindi A basta posto. così. Quindi vi ringraziamo per il video, speriamo di avervi dato una mano, e se avete qualsiasi domanda o commento da fare, sapete che siamo qua sotto. E ora Ci vediamo, grazie per la visual e al prossimo video. Ciao. Ciao.